Hello guys, Koto here e bentornati in questo nuovo video di Slime Isekai Memories Questo è un video molto speciale perché ad un certo punto, non so il motivo, mi son presi i 5 minuti sul Discord mentre giocavamo a Slime Ho speso tutte le mie gemme per esodo dalla foga Quindi per quanto mi pare le prime 10 multi più o meno non le ho registrate perché mi ero dimenticato di cliccare su REC Ops Ora vi mostrerò tutte le pool che sono riuscito a registrare In maniera integrale mentre pullavo appunto sul Discord con tutti gli altri Non vi spoilero nulla tranne che ci sono stati dei back to back Ovvero più 5 stelle nella stessa multi Ma io vi ricordo di, oltre che entrare nel Discord, di lasciare like e iscrivervi nel caso di un momento ancora fatto E vi lascio le pool dopo la sigla Ragazzi, hello guys, Koto here Prima multi su questo account, non guardate il 110 Ma troviamo questa Milim sicuro Vediamo ovviamente che c'è il tramonto E per il content, no? Ora arriva il rosso, regà, assolutamente no Vabbè ormai ragazzi, si fulla tutto, non uscirà niente Mi è sembrato di vedere un rosa Se ne sembro io quando cercavo il Diablo Ti giuro, è la mia stessa sorte Ok, il Diablo l'ho trovata la 170 Madonna Ma poi l'ho finito Che lacrimoni incredibile Non c'è nulla Non ci credo Ma c'è assolutamente nulla La fortuna è finita L'ha presa tutta Trevius L'ha presa tutta Trevius L'ho visto Barra da qui Bene ma non dico neanche Certo Davvero l'hai visto? Eh certo So anche chi è Koto è Envire in Lavento Ma io vi banno tutti quanti No Ma no Ranga Ranga No, no, Koto Koto, Koto Koto, questo No, questo non è debole, Koto Lo so, ma è Dio L'ho trovato Dio, regà No Come? E' il personaggio che pinge lì Lì Si era visto Nick, buttiamo un corno su Daisy Facciamo fare il cosplay di sto cane Non penso che sia Blue Daisy Perché è così bello sto gioco Ti spoglia le prime 5 stelle della musica Oddio, aspetta No Non è possibile Non è possibile Non è possibile No, regà Non ci posso credere Regà, cosa vuol dire? E' la perculata finale E' la perculata finale E' la perculata finale E' la perculata finale Non ci posso credere Oddio, non ci crede Oddio Regà, la perculata finale Complimenti Oddio Insomma Le ho viste tutte ma questa Veramente Regà, no Cioè, quante sono le possibilità che accadono Non troverò niente per tipo Aspera attimo Oddio Aspera attimo Aspera attimo Un altro cane Un altro cane Se trovo Allora, se te... No, regà No, regà Regà, scende un porcone Che scende anche la madre a chiedermi cosa non va bene No Ma no, dai Oddio State calmi Tutti quanti Siamo pronti Dai, la scommessa che cos'è? Che cos'è, regà E' la cosa più merdosa Eh, io dico... Pagga Io dico milim Io dico lì Non lo specifico qua Non lo specifico Io dico... Per me è una milim Per me è quella oscura Per me è una delle tre milim Per me è due Anzi, delle quattro c'è anche protector Eccola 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 Beretta No, Beretta! Gammu! Gammu, ti ho rubato Beretta al cento Ma non è detto che non ci sia un altro viola, attenzione Un'altra Beretta, dai! Si vuole Pick out Almeno non è stato Ranga Di nuovo Ma dammi un PG che non ho Almeno un PG che non ho, son contento, no? Eh, Ranga non ce l'avevi Si Si è vero Si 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 L'ho visto anch'io, secondo me è un fake out. È un quattro stelle. No, giallo. Sì, ho capito. Il frame. Insomma, la mia donna. Mi ho messo in pausa Pokémon per vedere pool. Vero? Che spettacolo. La miris, i capelli. Poco con perla. Perla splendente, shining pearl. Hai visto del bug del menu? Madossi. Vergoglioso. Non dirlo, che cotto non vuole spoiler. No, lo saprei. Quindi, tre. Ultima. È l'ultima. Ultima. La multi della speranza. La multi della speranza. E ragazzi scioppa, è deciso. Ho visto il game? Cioè io ho visto il game? No, si scioppa adesso. Quattro stelle. Cinque. No. Si finisce con l'amaro in bocca. Assolutamente sì. E adesso si banna Trevius dal disco. Dovevo pullare nell'intermezzo, no? Dovevo pullare mentre pullava Trevius, così il gioco si confondeva, capito? Scusami, adesso fai pullare tre volte qui, dai, poi ballonemi dopo. Insomma. Ah, regà, regà, regà. Regà, regà, regà. Si banna Trevius per eccesso di pull. C'è chi non trova il personaggio del banner in 200 pull, e Trevius ne trova due in una multe, intenzione. Sembra, sembra giusto. Ma è che io ne ho trovato due in una multe. Dai. Because yes. No, di singoli! No, no, le tue, no. Regà, son tiltato, frega niente. Son tiltato. Non è che il pano è nei denti, è una cazzata perché ho un po' il pane nei denti, che poi c'è un trevius che c'ha denti, pani e dentiera. Insomma. Attenzione, però! Attenzione. È proprio quello. Procca. Non penso proprio che procca. Minim! Minim, dai, ti prego. Dai, esci, per favore, fai qualcosa di... Non, vabbè, non posso dirlo. Minim, no. Quattro stelle, quello è abbastanza sicuro. Cinque stelle, Minim, it's possible. Oddio! Wait! Prise! Oddio! No, è quella sbagliata! È Minim, però. È Minim, è quella sbagliata. Beh, è sempre una Minim. Giusto? No, no! Non ho detto io! Non ho detto io! È quella wind! È quella sbagliata. No, è quella wind, era quella wind. Eh sì, non ce ne aveva già due. No, non avevo una sola. Certo. Dai, back to back, cinque stelle, it's possible. Pure il troll ti dà il gioco. Esatto, esatto. Vabbè. Almeno, guarda, non è stata quella terra. Già, sarebbe stato peggio. Ultime due... Se no, c'è anche il protector. Ultime due. Skip. Alice. Vabbè, la porterò a cinque stelle per tutte ste pull. Ultima! E si... Pulla. Ah, è che... Senza contro Ellie. Vai, clicca! Dici... Due, uno. Via. Nuovi di o secondo Minim contro Rim. C'era un frame. C'era un frame. Già, giù, no? Gli è passata la potenza, ragazzi. No, ragazzi. A voglia. No, a me è bianca, quindi... No, perché ha fatto così? Il mio no. È pure nuovo, cazzo. Ciao, Oscar. Ciao, Anna. Ah, vabbè, sai. Oscar. La stelle. Attenzione che prop... Oddio! Wait! Wait! Chi sei? È Milim! Di nuovo Milim! Non ci voglio credere, mi sta trollando sto gioco. Gamu, ho trovato Beretta, tu è Milim, sono tipo te. Io no. Perché... Proprio io? Bene, proprio io. Why, just tell me, why do we worry when worries never happen? Tell me, why, why worry at all?